lavoro di trasformazione di una cella una cella in freezer, escluso pagamento multe eventuali e sequestro del mezzo e eventuale, non so cosa, sanzioni amministrative, pecuniarie e penali del mio van, del mio furgone. Allora ho scelto questo perché è più congeniale, ha due porte, così se litigo con la moglie, no? La moglie va di là, i figli vanno di qua, no? Adesso qui non manca tutta l'immagine, però questo potrebbe essere un prototipo, attenzione, io lo sponsorizzo qui sul web, così faccio le visualizzazioni gratis, alla faccia vostra, però potrebbe essere un prototipo. Non mi parlate di immatricolazioni, che diventa una iena, ma questo lo porti in Germania, dopo sai, in Germania, è uguale, dai, immatricolazioni, libretto, è uguale. Allora, dobbiamo primo lavoro, disattivare il freezer, o lo lasciamo attivo? No, ho già detto che disattiviamolo almeno. Allora, presumo, voglio fare due piani, cioè, attenzione, io lo voglio fare tagliato a metà, no? Tanto non c'è problema di immatricolazione e libretto, certo, nessun problema. Sono anche un padre di famiglia, pensa a te, sono pure un padre di famiglia. Sognatori! Apriamo il fuoco, dai! Il fuoco lì, dai, fa un fuoco lì! Allora, sognatori! Suoceri in camper, altro che qua, altro che suoceri! Qua ci sta tutta la famiglia, allora, attenzione. Voglio il tetto, lo voglio... Allora, attenzione, voglio fare una porta, attenzione. Voglio collegare la cella alla cabina. Ma sì, dai, tanto è uguale. Allora, tanto scusa, allora, il titolo si chiama Trasformazione cella frigorifero, freezer, con pulsante attivo, ce lo dimentichiamo, quindi diventate dei ghiaccioli, in camper. Oh, acchiappa like, acchiappa visualizzazioni. Io sono sicuro che così metto la mia mogliettina a fare un po' di scena, così sono sicuro che faccio le views, ok? Perché? Perché non se l'aspetta nessuno. Faccio anche 4. Qui, attenzione, al posto delle porte io faccio le finestre, cioè come una casa abusiva, no? Come le case di Ischia, no? Le case, quelle che purtroppo sono venute adesso, non saranno tutte abusive, ma un po'. Io al posto della porta, qualcuna, non tutte, al posto della porta faccio una grondaia, voglio mettergli 4 grondaie, voglio vedere cosa mi dice la stradale. Oh, sognatori! Uè, sognatori! No, c'ho un camper della Mercedes, ma quello lì, cosa vuoi? Quello lì è omologato. A me le cose omologate non piacciono, hai capito? Sognatore!